Da Puffetta si scopa tutti i puffi. Grande Puffo l'ha creato apposta. Stavano sempre a canna dritta gli altri puffi. No, tutti tranne Vanitoso, che è omosessuale. D'accordo, sai che ti dico? Lei se li scopa mentre Vanitoso guarda, contento? Vito, non è di vostro gradimento. Vi sta a pennello. Non mi riferivo al vestito e non sono imbarazzata. Lei è quella ragazza. Immagino che non sia facile cambiare l'indole di una persona. Non sono solo io. Oh, e tu che diavolo ci fai qui? Ah, per piacere, non farmi del male. Ok, sono qua. Che sorpresa, non ti aspettavo. Quando sei arrivata in ritardo? Dormivo così io bene. Io devo parlarti. Oh, quale onore. Non fare la sciocca, probabilmente non te ne ricordi, ma ecco. Cosa? Sì, è così, probabilmente l'ha dimenticato. Ma cosa? Non ricordi più che cosa è successo il 23 dicembre dell'anno scorso? Dico sul serio, tu non mi chiedi mai che cosa voglio io. Decidi tu che cosa è meglio, chiuso. Emma metti questo, Emma di così, beh. Emma si è rotta le scatole. Nonno. Ho notato che sei rimasta sconvolta perché ho avuto l'ardire di fidanzarmi prima di te. Ok, innanzitutto Daniel ha comprato l'anello a dicembre, chiaro? Quindi in effetti... Sì, e tu chi sei? Senti, ma per quale motivo ti fai trattare così quei tipi, McFly? Sono più grossi di me. E questo che vuol dire? Abbi un po' di rispetto per te stesso. Ma non lo sai che se ti fai mettere i piedi in testa ora lo faranno per tutto il resto della tua vita? Non arrenderti, corri incontro al tuo destino. Stringi la tua stella al petto e seguila fino al mattino. Siamo scrigni di desideri da scoprire. Prendi a morsi la vita e brucia per quello in cui credi. La luce penetrerà nel buio più nero. Trova la forza nel profondo del tuo cuore. Un sognatore non dorme mai! Forte e chiaro sognare. Vivi il tuo presente e afferra il tuo domani.